scriamo innanza come la forza di un arciere del principe Igor, sul suo cuore immortale, che canta la melodia duplice del desiderio e del dolore. A ogni urto il suo calcagno insanguinato rompe il canto e lo difforma. Ma quando il piede s'alza nel ritmo ineguale, il desiderio e il dolore ritrovano le note eterne che un nuovo urto infrange. Egli le ode col capo riverso, pallido di rapimento, e il suo viso è come una lampada sublime che rischiara la danza ma non la conduce. Tutta l'anima vi s'aduna e vi splende come in un alabastro sensibile. E l'ombra cade dal bosco dei lauri, dal bosco dei mirti, dal bosco dei cipressi, e solo rimane illuminato quel volto, sopra la saltazione frenetica e misteriosa. Tutto il corpo, dal sommo del petto al calcagno, appartiene a un altro dio. Egli vuole che quel cuore, nudato e gettato, si mescoli con la terra, si intrida con la zolla come un grappolo, sfuggito alla vendemmia e restituito al suolo, si divondo e gli danza. Danza con un'ebbrezza disperata, chiarore di se stesso, finché non senta sotto l'urto sempre più crudo il cuore premuto nella terra, divenuto una cosa della terra. Finché non oda le note rotte del nero e vermiglio canto, avvenire la melodia dell'eternità, l'inno profondo, sempre più profondo, della voglia infinita.